E quella bandiera se la metta nel cu. Sì, quella bandiera se la metta nel cu. Ha detto così il sindaco di Fiumicino a un certo signore che voleva esporre la bandiera palestinese. Proprio così ha detto quella bandiera se la metta nel cu. Palestinesi e israeliani non si vogliono bene, non si vogliono bene e si vede che questo sindaco vuole più bene agli israeliani e ci avrà i suoi motivi. Ci avrà i suoi motivi, ci avrà. Comunque ha detto proprio così quella bandiera, cioè la bandiera palestinese se la metta nel cu. Capito? Se la metta nel cu. Ok cari amici, a tutti voi tanti cari saluti dalle migliori opere di Serafino Massoni.